Giovanni, Caprones, figli dei paresini, del semolino, degli omogenizzati, che non conoscete la poesia delle sarsicce, del vino annacquato e della pasta ai facioli. Oggi, per vostra fortuna e mia disgrazia, il Divino mi ha inviato qui per cercare di limitare la vostra cronica ed infinita mancanza di ignoranza musicale. Il ballo che vado a proporvi si chiama Barney Love, che in francese significa amore bruciante, costruito appositamente sull'omonimo brano. Si racconta che un giorno, mentre Elvis era inseduta dal suo analista, questi gli chiese, ma lei, dopo aver fatto l'amore, fuma? Quello mezzo un dronato, come sempre, gli rispose, fuma proprio no, ma me brucia parecchio. Tornò a casa e scrisse, Barney Love! La sua vita è la sua, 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 la Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti